D'Ambrosio Lettieri, sì. D'Anna? D'Anna no. D'Ascola? D'Ascola no. Davico? Davico no. De Biasi? De Biasi no. De Cristofaro? De Cristofaro sì. De Petris assente. De Pietro? De Pietro assente. De Pin? De Pin sì. De Poli? De Poli no. De Siano? De Siano assente. Del Barba? Del Barba no. Di Biagio? Di Biagio no. Di Giacomo? Di Giorgi? Di Giorgi no. Di Maggio? Di Maggio sì. Di Rindin? Di Rindin no. Divina? Divina sì. Donghia? Donghia no. Donno? Donno sì. Endrizzi? Endrizzi assente. Esposito Giuseppe. Esposito Giuseppe.